Per tutto il mese di agosto, il martedì, è possibile fare una visita guidata speciale qui a Villa Barbaro Maser. Sì, infatti martedì mattina, tutto il mese di agosto appunto, come lei diceva, vi sono queste visite guidate che permettono ai turisti di accedere e vedere da vicino questo meraviglioso ninfeo che normalmente in visita ordinaria non si può accedere, lo si vede solo dall'interno della villa. Quindi ogni martedì mattina, tutto il mese di agosto, alle ore 10:30 c'è la visita guidata di villa e ninfeo, col tema proprio legato all'acqua, no? Perché vediamo qui alle mie spalle questo ninfeo aveva questa vasca d'acqua che era la peschiera, e quindi anche tutto il riflettersi nei vari paesaggi della villa di Veronese del tema dell'acqua, no? Cioè, si ripresenta in tutte le stanze. Sono stati sospesi i lavori di ristrutturazione che riproseguiranno poi in ottobre. Certo, infatti si è dovuto interrompere il cantiere che era iniziato a giugno dell'anno scorso, fine giugno del 2023, a maggio è stato sospeso perché c'è stata questa bellissima scoperta di questo nuovo colore, di questo intonaco che non era stato previsto dai restauratori, non si sapeva ci fosse questo celeste grigio meraviglioso che tra l'altro ci sta benissimo con le statue in stucco fatte dallo scultore, e quindi le fa risaltare, trovo anche meglio del giallo ocra che si pensava di dover restaurare. Buoni invece i numeri, le presenze turistiche in quest'estate 2024. Sempre, beh, questa è una villa visitatissima, vengono veramente a tutto il mondo per vederla, io vedo da decenni veramente gente arrivare da tutti gli angoli del mondo. Ho visto, giusto domenica c'erano dei serbi, c'erano dei moltissimi austriaci, anche oggi c'era un gruppo di austriaci in villa, tedeschi, croati, abbiamo visto tutte le nazionalità, svizzeri, francesi, per cui è stata del resto la prima villa aperta al pubblico delle ville venete già a fine anni 30. E concludiamo dicendo che vi state preparando degli importanti eventi per le Molti prossime altri settimane. eventi, certo che sì, quindi ci sarà un concerto qui in villa di musica classica a fine mese, il 30 agosto, e poi anche a settembre ci saranno degli eventi che si susseguono tutto il corso, insomma, dell'anno qui in villa, personaggi importanti che vengono invitati, convegni e quant'altro.